Via, via! Qua è mossa con tutta... Vai, vai, vai! Sì, sì... Avevamo cinque anni, correvamo contro gli indiani Eravamo due cowboy, fungevamo le pistole BAM BAM! Ti controi BAM BAM! L'hai simulato BAM BAM! Aterrami tuuuu! Ora che non mami più, quando l'ho sentito già Mi senti sparare col BAM BAM! Ti controi BAM BAM! L'hai simulato BAM BAM! Aterrami tuuuu! Via, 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 via! Vai, Nane, vai! Vai! Acora, acora! Vai, tela! Prego, prego, prego! Bravo, Nane! Nane, Nane!